I got this feeling on a summer day when you were gone I crashed my car into the bridge, I watched I let it burn I threw your shit into a bag and pushed it down a step Resident Evil Revelations Negli episodi precedenti di Resident Evil Revelations Direttore O'Brien, forse ho il quadro della situazione È stato solo un debistaggio, orchestrato direttamente da lei Dovremo accelerare le cose Diavolo, è una trappola Che intende dire? Ah, hai capito quasi tutto Dieto di non aver sprecato i miei soldi Cercherò di scoprire come tenerla Ricevuto, noi pensiamo al virus Ben fatto, BSA Le vostre attività sono state illuminanti Morgan Lensday Ehi, Prince, vuoi morire con i tuoi computer, idiota Aspetta, ci sono Il vostro destino è nelle mie mani Non coglie mai segnali Che rincoglionito Forse è già occupata, Jessica Sì, certo Allora possiamo cominciare? Certo Non è la nostra prima volta all'inferno Niente di nuovo per noi Già, come ai vecchi tempi La vecchia FBC Allora, qual è il piano? Andiamo sul fonte Attiviamo le paratie E preghiamo che la nave non affondi Ora che è tornata la corrente Forse si può accedere al sistema di manutenzione Ok, meglio separarci allora Devo prima controllare una cosa Ok, d'accordo Ci vediamo sul ponte Ok, grazie a tutti Oh yeah Grazie a tutti. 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 Non muoverti da qui, torno subito. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ci sta sfuggendo di mano. Non è divertente. Andiamo. Di qualcosa. Parker, sono io. Non posso fidare. Non posso fidarmi del tutto. Non è ancora. Abbassa l'arma, rendita. Sei troppo tenero. Non farti fregare, Parker. Parker! che stupido. Che stupido. Sapevo che O'Brien aveva un tirapiede. Dirò a Morgan che eri tu. Jessica! Jessica! Non preoccuparti della cena. Ora siamo pari. Mi dispiace, Parker. Valle dietro! Tu! Raymond, vai! Non mi dispiace, Non mi dispiace. Mi dispiace. Valle dietro! Non mi dispiace. Il si è il nostro. Non mi dispiace. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Scalco matto. Sembra che il mio brillante giovane assistente abbia fatto l'ultima mossa. Bene. Ti ho finalmente chiarito la situazione. Chiara come il giorno. Finalmente abbiamo un bersaglio. Comincia a contare, Morgan. Come ultime parole non sono molto originali, ma buona fortuna, signori. Chris! Giusto. La prima cosa è uscire da qui. Qui è Eltrick. Kirk al vostro servizio. Sono in stand-by sulla Queen Zenobia. Appuntamento sul ponte di Prua. Sbregatevi. Non c'è molto tempo. Ripeto, qui è Eltrick. Jill, il ponte di Prua è di qua. Le esplosioni sono iniziate. Non c'è più tempo. Io salvo di sotto. Jill, è di qua. Chris! Sto bene, ma non riesco a passare. Cercherò di fare il giro e risalire da te. Parker! Ciao, Jill. Ce la fai ad alzarti? Grazie, Jill. Jessica mi ha sparato. Lavora per Morgan. Jessica. Di qua non possiamo passare. Merda! Non possiamo spegnerlo o qualcosa! Non ti montare la testa! No. Parker! Chris, ti spiegherò dopo. Ora dammi una mano. Ricevuto. Allora, mi spiace. Rai, mi dispiace. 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 Rai, mi dispiace.